A Daci Sant'Antonio, all'uscita dei caselli di Acireale, nella nuova pizzeria Marcellino Pizza e Vino, potrete assaporare il gusto delle cose buone. L'ambiente rilassante e familiare è composto da grandi sale esterne con piscina, che mettiamo a disposizione dalla mattina alla sera. Le pizze, cotte nel forno a legna, sono preparate secondo la tradizione siciliana. Festeggia il tuo evento comodamente con i tuoi bambini. La zona giochi gonfiabili li farà divertire mentre ti rilassi. Ti aspettiamo da Marcellino Pizza e Vino, via San Giovanni X, Aci Sant'Antonio.